vedi? Vedi? No. Terra. Dopo vengono altre persone, non fate vedere con questo coso in mano, No. perché esce così tutto dopo, però io prima ho detto alle 10:30, gliel'hai detto che vengono altre persone qua, non è bello che facciamo vedere questo, dai. Lo dicono alla preside che mi sveglia, mi chiamano giù, ma se no, va bene? Allora, finito? Avete contato quante parole avete scritto? Totale? Quante ne messe in parole tu? Mi vuoi far vedere il compito? 25. Fammi vedere. No, tre righe. Ah, 3 righe. Ah, no, io dicevo parole. Il mio medico, sì, chiama Francesco Totti. Capito? Questo devi contare così. Vedi un po' il totale? Quelle sono le parole, capito? Vediamo. Allora, andiamo a fare la cosa, si fa, si chiama. Dottoressa, fagli il nome, te lo ricordi? Ah, ma questa è cercando. Sì, Patrizia. Il nome? Patrizia. Fagli Patrizia, dove ti fa una parola? Diventa un po' più lungo. Ok, punto. Ci mettiamo così. Yes, we did one. Il suo, tu hai fatto la SIM ambulatorio, si trova, così aggiungiamo altre parole, si trova, a senza H, Ceccano, ospedale, vicino all'ospedale. Patrizia, that's the name. Questo vuol dire? Patrizia. Via ospedale. Yes. Non la conosco. Dottoressa Allora, si Patrizia. trova a Ceccano, forse volevi dire vicino all'ospedale all'ASL. Vabbè, io non lo so, che via, la via come si chiama, sai? Via Antonio Gramsci. Aspetta, Sì. si trova a Ceccano in via? Sì. Ah no, perché eravamo due di Ceccano come prima. Però, in via? Via Antonio. Antonio. I don't know what an Graccio. Antonio? Scusa. Basta. No. No, può essere di Antonio, no. Di Antonio ci deve essere il cognome. Poi, fammi vedere. Via. Antonio Gramsci, numero 16. Grazie. Di Antonio. Di Antonio Gramsci. Tu quante parole hai messo? Ah, bravo, perfetto. Numero 16. Punto. Il mio medico è Belli, questo si scrive contiamo le parole. Allora sono 1, 2, 3, 4, 5, guarda perché 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 28, 29, 30. Vedi? Quando riesci a mettere più cose, quindi i 25 li abbiamo superati, manda va bene, già 30 parole. Ok? Riguarda le parole di corretto, se le capisci, perché tu confondi la E con la I, quindi intelligente come si scrive, guardate bene, bravo, mettiamo quello ok. Quando iniziamo